Musica Baby, it's time to let the old ways die Baby, it's time to let the old ways die Takes a lot to change, man Hell, it takes a lot to try Sai, amico, anche all'epoca Sapevo che tu avresti fatto qualcosa Che ti sarebbe andata bene Questa è la prima volta che sono preoccupato per te Posso farti una domanda personale? Ok Scrivi canzoni o musica? Non le canto le mie canzoni Perché? Non mi sento a mio agio Perché non ti senti a tuo agio? Diciamo che in pratica tutti mi dicono la stessa cosa Mi piace la tua voce ma non mi piace il tuo aspetto Io ti trovo bellissima Ehi Che c'è? Volevo guardarti ancora una volta Senti che facciamo? Ora toccanti quel pezzo che adoro No, non ce la faccio Dai, su, vieni No, Jack, Jack Ti prego, non fai ridere Jack Guardami Ti devi solo fidare di me Non devi fare altro Grazie mille Grazie mille Grazie per la visione